Le prime stelle Ardono ai vetri sulla casa muta Tutto il giardino eono le asarde rose Alta distende sulle tre fermo Tra i larghi abissi delle nuve bianche Le ali La sera Una squilla si versa sulle aiole L'impida voce di celesti mondi Furtiva Sulle pallide vetulle Colme di susurri Beggo la notte Che accende lenta nello scialbo azzurro Le prime stelle